Questa trasmissione è offerta da Nautica Ceccherini. Bene, ben trovato al sindaco di Precenicco, Andrea De Nicolò. Bene, caro sindaco, ho pronunciato bene o De Nicolò? De Nicolò. Perfetto De Nicolò, grazie e ben ritrovati agli amici di Telefriuli. Bene, allora partiamo subito con la situazione generale lì a Precenicco perché avete molta carne a fuoco. Intanto cominciamo con questa situazione pandemica che purtroppo ha colpito tutto il mondo e Precenicco non è stato esente. So che avete fatto belle iniziative come per esempio i buoni spesa, insomma, se ce ne vuol parlare, sindaco. Sì, utilizzando delle risorse ministeriali, come nella prima ondata, siamo riusciti a impegnare circa 9.000 euro a favore delle famiglie e dei nuclei familiari appunto in difficoltà, con dei buoni spesa che vanno dai 200 euro per le singole persone fino anche ai 450-500 euro dei nuclei familiari più grandi, più numerosi. Questa è un'iniziativa molto interessante perché la pandemia non ha portato solo con sé malattie e purtroppo anche in qualche caso lutti, ma ha portato anche una perdita di reddito da parte delle famiglie ed è per questo che ci sembrava importante essere veloci per riuscire a dare quanto prima questo importante supporto economico alle famiglie e abbiamo voluto anche legare, almeno in questa prima fase, l'utilizzo delle risorse alle attività economiche della nostra comunità. Il bando che abbiamo pensato e abbiamo prodotto è aperto per ora alle sole attività economiche di natura alimentare, ovviamente perché così prevede il bando nazionale della comunità di Persenicco. Ecco, siete intervenuti anche sulle tasse, diciamo così, per i ristoranti, cioè i ristoranti, le attività, diciamo così, più sensibili, i negozi, piccole attività di ristorazione, eccetera, no? Mi pare. Ora, sì, anche qui parliamo del 2020 in questa prima fase perché il bilancio di previsione in questo momento non prevede ancora la Tari, visto che è stata spostata ex legge al mese di settembre la sua definizione. Lo scorso anno siamo intervenuti congiuntamente con l'intervento regionale per abbattere di 20.000 euro diciamo, la Tari alle attività economiche su 60.000 totali, quindi abbiamo ridotto di un terzo la Tari e abbiamo eliminato la COSAP, quindi azzerata la COSAP. Anche per quest'anno abbiamo in mente qualche intervento di rimodulazione perché sicuramente non è corretto far pagare in modo spalmato, diciamo così, mensilmente soprattutto quelle attività che causa zone rosse o zone arancioni stanno tenendo chiuso, quindi non avendo alcun ricavo non è corretto farle pagare, quindi abbiamo il tempo da qui a settembre di trovare quelle rimodulazioni per poter intervenire. Bene, benissimo. Senta, parliamo un po' anche di lavori pubblici, di questioni anche un po' più grosse che riguardano i vostri investimenti, no? Allora, io sento parlare molto bene di questa pista ciclabile, poi vedremo anche la questione fondale dei dragaggi, ma questa pista ciclabile che Precenico fonda molto per avere più turismo, anche più giro, più, insomma, la località è molto bella e piacevole, per cui voi aprite un po' le porte, tra virgolette. Assolutamente sì, questa pista ciclabile di cui si riferisce fa parte di un sistema integrato delle piste ciclabili che percorre tutta la bassa friulana, che è la cosiddetta Aster Bike o FVG2, che in un prossimo futuro dovrebbe collegare addirittura Trieste a Lecce, quindi la dorsale adriatica, passando Quindi da... è una cosa, insomma, una cosa importantissima. Assolutamente sì, ma la caratteristica di questa nostra tratta locale è che è una cicloturistica, vale a dire non costeggia esattamente i sedimi delle arterie principali della viabilità, ma è proprio, per esempio nel nostro caso, perilagunare e costeggia gli argini del fiume Stella, quindi è molto scenografica ed è già molto utilizzata nonostante, diciamo così, le restrizioni, ma stando all'aria aperta e potendo anche stare distanziati è una bella cosa, è una bella
possibilità per un turismo diverso da quello semplicemente magari estivo e balneare, perché anche destagionalizza, si può andare dalla primavera all'autunno senza grossi problemi. E anche in inverno, le dirò che nella parte più bassa della nostra comunità, dove si fa il giro per il lagunare e si vede Lignano e si vede la marina di Marano, e Marano in lontananza ha il suo perché, ha il suo fascino. Insomma, staremo a vedere come va a finire, ma mi pare anche dalle parole sue che c'è un'aspettativa molto importante, sentita e anche garantita, tra virgolette, perché insomma il turismo quando sarà aperto, quando torneremo alle nostre attività normali, certamente un viaggio a Prezzemicolo faranno tutti, non solo i regionali. Senta, la questione che riguarda un po' i fondali, i dragaggi, le Sì, pulizie, come stanno le cose, Sindaco? stanno un po' ingarbugliate perché la situazione sarebbe abbastanza semplice. Bisogna pagare, bisogna fare delle pulizie dei fondali, ci sono dei canali lagunari, ma c'è anche la foce del fiume Stella e alcune anse del fiume Stella più nell'entroterra, che hanno una necessità oggettiva di essere ripulite. Perché? Perché altrimenti le attività economiche che su esso si basano, noi abbiamo alcune attività della nautica, Mm. di riparazione, di messa a dimora, di alaggio e varo di queste imbarcazioni, sta morendo. E stanno morendo anche le attività turistiche che lungo l'asse dello Stella si sono sviluppate sia nel comune di Precenicco che in quello di Parazzolo. La Mm. cosa positiva è che a seguito anche di sollecitazioni da parte nostra, perché veda, noi siamo il front office del cittadino, nel senso che molto spesso non abbiamo responsabilità dirette, ma siamo l'interlocutore diretto del cittadino. Cioè viene a bussare alle nostre porte il cittadino a cui non sa a cui porre questa istanza. Noi non abbiamo competenze dirette sui dragaggi, è la regione a doversene occupare. Ecco che, le dicevo, fortunatamente, grazie anche a una certa sollecitazione e un dialogo che si è instaurato in questi anni e in questi anche ultimi mesi, verremo ricevuti probabilmente già questa settimana come sindaci del territorio dal presidente della regione e anche dall'assessore competente Scoccinarro, Mm. perché c'è la necessità che sia il livello apicale, ovvero Sì, il sì, presidente, a dover prendere in mano la situazione, perché c'è una questione da dirimere tra un'interpretazione legislativa regionale che prevede che possa essere la regione a svolgere l'attività e con un iter quindi regionale, e una interpretazione più restrittiva data dalle capitanerie di porto, da alcune delle capitanerie di porto, che dicono che si applica tout court la normativa nazionale, e questo confligge tra le due sì, interpretazioni, sì, sì. e il risultato finale Anche è che qui, purtroppo i lavori non si fanno. anche qui la burocrazia ha messo, diciamo così, il paletto, come si suol dire. Insomma, in bocca al lupo al sindaco. Allora, Ah. senta, per quanto riguarda il bilancio di investimenti, avete così in mente qualcosa di nuovo oppure, insomma, come state viaggiando? Sì, noi abbiamo degli obiettivi chiaramente a più breve termine e anche degli obiettivi ovviamente più ambiziosi. A breve termine, per esempio, abbiamo delle manutenzioni molto importanti, per esempio su Piazza Roma, con un investimento di oltre 100.000 euro per il ripristino dei porfidi e la rimessa in sicurezza di questi. Abbiamo un altro intervento simile chiaramente su strada e su marciapiedi su via San Salvatore e via Zardini. Questi sono, diciamo così, noi teniamo molto come amministrazione alla buona conservazione del patrimonio, perché oltre a fare nuove opere, come ad esempio l'ecocentro di cui abbiamo assoluta necessità, teniamo molto alla buona gestione del patrimonio, perché crediamo Manutenzione è una cosa che importantissima. la manutenzione sia fondamentale anche per il buon vivere delle persone. Avere delle strade ordinate, delle strade senza buche, dei marciapiedi che siano degni di essere chiamati così, Sì. e che possano avere degli attraversamenti in sicurezza, ci sembra assolutamente fondamentale.
Una cosa molto importante e che è ferma, credo da 30 anni, è la risoluzione del problema annoso di una discarica, ex discarica Girardi. Avevamo una produzione di piastrelle in paese che Buona, poi sì. si è spostata in comune di Palazzolo dello Stella, solo che all'epoca c'era questa usanza, tra virgolette, di utilizzare anche degli spazi come luogo dove buttare gli scarti produttivi, cosa che poi chiaramente è stata superata dalle norme, e solo che non era mai stata bonificata e adesso siamo vicini con la regione a una fase proprio, siamo al piano di caratterizzazione che è propedeutico alla bonifica dell'area. Investimento di alcuni milioni di euro che verrà sostenuto grazie ai fondi ministeriali che arriveranno al comune di Precenicco tramite la regione. Quindi siamo molto fiduciosi di questo intervento per un ripristino ambientale, visto anche che si trova quasi nel sedime del fiume Stella. E anche questa è una buona notizia, no? Senta, Assolutamente. il dopo UTI, no? Le UTI non ci sono più, per cui voi dovete o fate da soli oppure avete degli accordi, insomma, le comunità della Bassa, oppure come siete strutturati, come pensate di strutturarvi, sindaco? Noi ci siamo costituiti per il dopo UTI in comunità, Mm. quindi c'è stato un passaggio da unione territoriale a comunità della riviera turistica friulana. Crediamo come sindaci, al di là, mi passa il termine, delle colorazioni personali che uno può avere, qualora ve ne siano ancora di colorazioni, no? Ecco, che il lavoro sul territorio per molti servizi, specie quelli che non hanno un impatto diretto sulla cittadinanza, possano e anzi debbano essere gestiti in forma associata. Questo per un'economicità dell'ufficio stesso, ma anche per la necessità sempre più importante di professionalizzazione del personale, Mm. perché il singolo comune, specie quelli più piccoli, non hanno le strutture o non riescono ad avere tutte le strutture Hanno adeguate. bisogno di un supporto maggiore, insomma, dare Esatto. servizi puntuali, ecco, in sostanza. E anche perché le casistiche chiaramente sono inferiori, quindi un ufficio comune più strutturato può dare delle risposte più efficienti e più economiche, nel senso che meno dispendio di ore personale e quindi economicità dell'azione amministrativa. Questo è un po' il senso. Sì, Devo bene. dire la verità, c'è un lavoro di insieme. Noi abbiamo già alcuni servizi insieme, come la centrale unica mh, la CUC, la centrale unica di committenza, stiamo lavorando per mettere Insomma, insieme si il tratta di cose, personale, la polizia locale. Ci sono molti ferri in acqua che bisogna andare a concretizzare, pur ovviamente non nascondendo che, come diceva lei prima, c'è una certa burocrazia e una certa ritualità della pubblica amministrazione da rispettare che talvolta frena. Però vediamo se riusciamo a fare un salto di qualità guardando anche i modelli come la comunità della Collinare, le comunità di montagna che hanno una storia di condivisione di servizi in cui gli enti non si sono spogliati dei loro, chiamiamoli così, dei loro, mi viene da dire campanili, ma che non è il campanile in senso negativo, è la loro identità, no? Non avere un ufficio tuttologo non vuol dire non avere più identità comunale, vuol dire cercare di guardare avanti e cercare di garantire i servizi efficienti. bene, anche a conclusione di questa chiacchierata che mi pare il sindaco ha dato uno scandaglio insomma, molto puntuale e anche fiducioso per quanto riguarda la struttura futura. Io ringrazio il sindaco di Precenico, che è Andrea De Nicolò, e naturalmente auguri a lui, alla sua amministrazione e a tutti i cittadini di Precenico. Alla prossima, Grazie e alla prossima a tutti i telespettatori un saluto di cuore. Arrivederci. arrivederci. Questa trasmissione è stata offerta da Nautica Ceccherini.